molto interessante perché sotto il termine canzone napoletana in realtà viene raggruppata tutta la produzione musicale in lingua napoletana, in dialetto. Il che equivale a dire che nella definizione canzone napoletana non c'è una vera distinzione tra quella che è la canzone d'autore e la canzone, diciamo, trasmessa popolarmente. In realtà all'inizio non c'è una differenza reale tra queste due cose, perché la canzone napoletana non nasce, di fatto esiste da sempre, nel senso che tutti gli studiosi che hanno cercato di trovare delle documentazioni relative all'inizio della musica napoletana hanno potuto rifarsi a tempi antichissimi e le prime documentazioni ufficiali in realtà risalgono al 1200. Nel 1211 c'è un editto di Federico II che 221. Allora, in realtà già nel 1211 c'è un'ordinanza perché menestrelli e cantori a Napoli avevano l'usanza di non smettere mai di suonare e di cantare, quindi tutta la notte. E quindi fu necessario intervenire con un'ordinanza. Anche Boccaccio più volte nel Decamerone cita appunto già la tradizione di cantare a Napoli, e poi le prime fonti, possiamo dire, testimonianze musicali sono di un musicologo del Settecento inglese che si chiama Charles Burney, che attesta appunto che a Napoli c'era musica tutto il giorno, a qualsiasi angolo della strada, in qualsiasi quartiere. Quindi a Napoli si è sempre cantato. E allora si ci chiede, ma se a Napoli si è sempre cantato e la prima musica napoletana non era musica d'autore, cioè non c'erano spartiti, non c'era una testimonianza cartacea di ciò che si cantava, come sono arrivati a noi le canzoni che conosciamo? In realtà a Napoli c'è sempre stato l'uso di avere tante persone per la strada che cantavano e suonavano per mestiere. Nell'Ottocento a queste persone verrà dato il nome di posteggiatori. A Napoli si chiamano i concerti di musica, oppure i maestri musica, insomma, erano dei gruppi musicali che a pagamento per la strada cantavano. E a loro noi dobbiamo questo fatto che si è tramandato di fatto l'intera tradizione napoletana. Inizialmente erano girovaghi, abitavano tra Capo Cosillipo e la Maddalena e piano piano hanno cominciato ad organizzarsi. Quindi all'inizio erano dei menestrelli senza lavoro e poi piano piano si sono organizzati. I temi delle primissime canzoni napoletane erano dei temi corali, molto popolari, e in realtà il centro del tema era quasi sempre Napoli. Napoli o come città della natura, quindi la bellezza naturale di Napoli, oppure Napoli come città madre. E questo è interessantissimo, questo è un tema, quello di Napoli come madre del napoletano, che è un tema, come dire, viscerale, un archetipo, perché tutti i napoletani in qualche modo riconoscono in Napoli la loro madre, eventualmente la loro matrigna, però questo rapporto ancora oggi esiste. Quindi le primissime documentazioni, la prima documentazione che abbiamo di musica napoletana è del 1224, si chiama Canto delle lavandaie del Vomero ed è un canto corale, cioè le lavandaie al Vomero, che oggi è un quartiere popolosissimo di Napoli, ma allora era una bella campagna, cantavano questa canzone mentre lavavano i panni. Me lo può dare, me lo...
Ai mandolini classici della tradizione napoletana. Il calascione in realtà si chiama nella tradizione italiana caloscione e a Napoli c'è una tradizione diversa con un manico più lungo che prese appunto il nome di calascione. E il tipo di musica che avete sentito, questo è una villanella. Che cos'è? Ed è il primo tipo di composizione classica di canzone napoletana. Una villanella è un componimento polifonico, quindi a più voce, che ha un testo in dialetto e che appunto si ispira fondamentalmente al coro popolare. Possiamo capire quindi che c'è un duplice incontro, il popolo che produce un coro e dei musicisti che la musicano, un doppio influsso che sarà continuo nella musica napoletana, influenzerà grandissimi compositori come Bellini, Donizetti, Mercadante, eccetera. In alcune fasi vedremo, sarà difficile capire se è la musica popolare ad aver influenzato l'aria di alcune opere o sono state le arie di alcune opere ad aver influenzato il canto popolare.